Di Sgaialand, a chiudere l'edizione 2019 di TEDx Cortina anche Alessandro Benetton, imprenditore sportivo, sicuramente l'avete riconosciuto, e presidente di Cortina 2021, per cui siamo tutti in fremente attesa. Uno speech incentrato sul tema della sostenibilità e sulla ricerca di se stessi. Vuole riassumerci brevemente il messaggio che ha voluto dare alla platea di TEDx Cortina? Il messaggio che ho voluto portare è stato quello soprattutto dell'esperienza personale, l'occasione del cambiamento, della discontinuità, il coraggio di guardare al di fuori della propria zona di comfort. Per fare questo ci vuole una conoscenza di se stessi, come dicevano gli antichi greci, conoscere se stessi è il momento essenziale del proprio sviluppo, per capire quello che si è bravi a fare, per capire le proprie attitudini, per capire quello che è il significato della propria vita su questa terra. Lo si esprime ognuno con il proprio mestiere, ognuno con le proprie attitudini, e anche nel mondo dell'impresa vale questo. Certo. Il cambiamento quindi è un'occasione per migliorarsi. Abbiamo provato ad affrontare anche l'organizzazione, stiamo affrontando anche l'organizzazione di questi mondiali di sci con lo stesso spirito, pensando proprio sempre che alla fine al centro c'è l'uomo e il suo lavoro, ma anche che la sostenibilità è un fatto sociale e la sostenibilità non può più essere immaginata come una sostenibilità di tipo ambientale. Certo, c'è quella che ormai dobbiamo darla per scontata, ma c'è la sostenibilità anche di tipo sociale. Alla fine dobbiamo vivere una comunità, dobbiamo pensare alle prossime generazioni. Ecco, queste sono le cose che mi è piaciuto condividere oggi, parlando anche di quella che è stata la mia esperienza di vita. E che a noi ha fatto sicuramente piacere riprendere per il nostro pubblico, sempre ben attento a queste tematiche. Grazie Alessandro Benetton, allora ci diamo appuntamento comunque a Cortina, non solo al TEDx 2020, ma a questo punto anche ai Mondiali 2021. So che la squadra organizzativa sta lavorando. Abbiamo fatto girare la palla di neve, non può che ingrandirsi, c'è l'appuntamento del 2021, poi non dimentichiamo, abbiamo conquistato anche le Olimpiadi. Abbiamo conquistato le Olimpiadi e abbiamo anche un ambassador per 2021 straordinaria come Sofia Goggia, che come ricorderete abbiamo incontrato proprio qui a TEDx un paio d'anni fa. L'abbiamo incontrata e l'abbiamo rivista ieri, fa parte della nostra squadra, un momento di orgoglio, anche perché è un personaggio moderno. Sofia è un personaggio moderno non solo perché ha una consuetudine di successo con le piste di Cortina, non solo perché è una grande atleta, perché è una donna affermata, ma anche perché è molto efficace nei social, certo. È un opinion leader, e questo ruolo di essere coraggiosa anche tante volte e unica nelle sue affermazioni, cercare la popolarità con il contenuto e non per la popolarità fine a se stessa, abbiamo pensato che fosse in forte assonanza con il mestiere che stiamo facendo noi. È un'influencer positiva con uno straordinario messaggio. Grazie ancora. Grazie anche al messaggio di Alessandro Benetton. Grazie a voi. Buon proseguimento, grazie.